Io, no io vi sto, no fermi, io mi metto qua sopra, apro il cannucchiale, vi guardo Ti sei tu o no? Io ci sono eh Pronti? 3 3 3 Fate un calm down 2 1 Vai Mi raccomando, quando state sopra, aprite il corso per suonare, suonate e guardiamo Ok 3 2 1 Vai No, ti sono mordi No, ti sono mordi No, ti sono mordi No, ti sono mordi Ho perso la Naga, aiuto